Il mio fratello sul tagadà è quello che saluta Andiamo a scoprire Alizio, te la la ragazze Vai seduto No, non ballare Clara, non ballare No, no Donne, lui Lui e Joseph Alziamo tutti le mani a cielo adesso Mani, mani, mani A cielo, a cielo, a cielo Occhio No, signora, no Mi piace No, signora, no No, signora, no No, signora, no Antonio lo chiamava Rocco Non so perché, eh Fatti papà dei rossi come sempre nel piano Lo vivo più senza te Ragazzi, loro vengono dal circo, dai Non fatevi caso Oh, voglio, portiamola con me in pista, dai Sarà che il vino calafone più veloce del sole Sarà che il sonno come un dolce Che dormisce l'Italia Sarà che il malano sta pizzicando No, signora, no No, signora, no No, signora, no Tiago, per non saltare Se caschi tutto Lo battagano a nuovo A sedere ragazzi Antonio, mi doi piacere Prendi la numero La parte al centro Lei, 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 lei Prendi, la prendi, la prendi Oh, ragazzi, seduti, eh Tutti, tutti seduti Manuela, guarda un punto fisso all'esterno Oh, io, non lo guardate Che la mamma mina, eh Antonio, tu sai che è la mamma Perciò, mi raccomando, rimani a posto Siamo tutti le mani a zero Manuela, cosa stai guardando, Manuela? Manuela, cosa stai guardando, Manuela? Manuela, mi raccomando, rimani a posto Te has buscat, rimani a posto Te has buscat, rimani a posto Prendi la numero Acappa la pionda Acappa la Elena, dove sa? Ah, ah, no, no, no Acedere, dai Prendi la pionda Acappa la Acappa la Acappa la Signorina bionda, dove voleva andare signorina? Sando a canna, come cazzo sei brutta? E' ancora una giosta, signori, è ancora una giosta, eh? Signorina, signorina, signorina la posso schiacciare un po' Tanto, tanto che ci stiamo, eh? No, no, la rossa, acchiappata la rossa! Signori, è ancora una giostra questa! No, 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 gli stacchi la gamba! A se vedere, a se vedere, a se vedere Non ci provare, stai seduto che non vogliamo fare la figlia amatrice qua! E' seduto! Ehi, Jackie Chan! Ma cazzo sei vestito? Cazzo è una tovaglia quella! Giovanotto, Giovanotto, ti rendi conto che ti stai attaccando alle palle dall'amico? Con tanti prosti per ruotare! Eh, ma le mani dalle palle! Giovanotto è un fenomeno, tutti vogliono un fenomeno, ma se vuoi diventare il fenomeno, che ti ha a terra in questo domino, tra le bambi fare il fenomeno! A suoi, assoluto, sulla telecamera, signore, aiuto, musica senza anima, in questo punto di là... Io non lo alzo le mani, io non trovo le mani! Perché oggi ti fanno le tante! Che cazzo dallo studio con il maschera! Oh no! Eccolo mortale in un mare di offese! Guarda come ti muovi, ha la ricetta! Non sa anche Alessandro in Italia borghese! Voglio vedervi ballare, sì, chef! Voglio vedervi sudare, sì, chef! Ehi, non chiamatemi, chef! Giovanotto, staccati! Mi pare Gesù Cristo, staccati! Oh ragazzi, c'è anche Natale! Con le palle di Natale! Seduti, a sedere! Che hai fatto? Che macchina cazzo? C'è la gatti, matto! C'è la gola secca! Dado un po' d'acqua? Mi sembra che stai per morire, dado un po' d'acqua! Io non ce l'ho l'acqua qua, se no! Poi, rimane libera! No, no, non vi schiacciate! Non fatele oggi! Signorina, dove sta andando? Signorina, mi stacchi il braccio! Signorina, il braccio! Ok, ok, si torna un po' di qua, un po' di qua! Tornate indietro, tornate un po' indietro! Occhio che c'ha la gola secca quella! La fate strazzare! Ma magari è una mucchiata, la giostra questa! Mi raccogliete la signorina con le mani di toporino sul culo? Seduti a sedere! Basta tirare su! Ma sono arrivati! Non li scrappi, eh! Li scrappi, eh! L'urlo, dai! Gli scrappi! Al centro! No, no, no! Opera! Grazie! Tagadà, ragazzi! Basta tirarli giù! Che dici? Guarda, sei tu!